Buongiorno ragazzi, eccoci qua Italia, Napoli, Ariano Irpino, Mugliaio Riff per la prima volta in Italia Siamo pronti, siamo carichi, Cacci come ti senti? Super bene! No si pudo parar Me acuerdo di una vez che unisons e senza prima La luna è un sacco, ma si me prende, ma io l'epico, ma qua la mente Meno, non è segnale, è che non si era il contrario